Allora Milano, ecco, come funziona? È nata per il nulla, cioè esci per fare nulla e stai in casa a fare nulla Però siamo tutti di corsa comunque Una giornata tipo di quelli laboratori di corsa e dello studente di corsa Ecco, siamo a Chernobyl L'ho sniffata quella roba No, io voglio di Christy McBeck Oggi sono uscito senza golf, io senza polo Che comunque è un indumento Sì Rolz Royce Sicuramente è una droga Rolz Royce Cioè, è indicibile come questi ragazzi Signor Stapelli Ma lei è un tonno Io l'amavo Che colo... Cioè, spiegamela È militare Ma non è militare Sì, dopo due mesi in Afghanistan sei così Dopo sei bombe però Guarda com'è felice Nonostante abbia passato più di metà della sua vita in carcere Come te Luca? Ma che cazzo dici? Ehi Finocchio Questa era cattiva Senti, questa parolaccina non si dice No, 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 no No Non c'è, non si può Non mi indicare, frocio No Guarda che spreco E voi ne hanno fatto Non so Se in questo momento È più bello il Duomo O questo Ranger Oro Eh, alla fine Voglio bene a mio figlio Seduto C'è un... Panaio di gente Un panaio Ai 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 Exati, eh Md Per la popolazione di Sanremo Quella finestra è mega illegale Come rendere per ritardati la birra Ecco qua E io non guadagno tutti i soldi però L'unico uomo in grado di suonare il niente Ciao Fede Cazzerini Hai ragione Ogni volta che sbaglio a parlare faccio Ecco qua Hai messo la mano lì sopra No, sì Questa è casa mia Il Federico Selvatico abita nella tundra milanese Questa è la cucina Questa è benzina Questo è il bagno Questo è il salotto Non lo potete notare Io dormo lì sotto, in camera La tv è questa Praticamente posso vedere tutte le cose che succederanno in diretta In questo momento saprò passare una smart Guardate Eccola là Questa è la mia televisione In altronde ragazzi Dov'è conna? È il carosello Cosa cazzo è il carosello? Il carosello sono le cose che girano Signor Staffelli E' un po' di ecstasy No? È tipo una statua Chi? 10.000 euro Ma che è assorto che dà murta Quel cane è un cazzo enorme Oh mio Dio Ma signor Staffelli Ma lei è un tollo Papà Ah sì Mi ricordo Tutta questa zona una volta Era il mio famo Il tiro a voi ravioli Cosa cazzo? Dai c'è I miei ravioli erano naturali, bio Farmacologici Buoni E' arrivata la Samsung E' arrivata la BNL E mi hanno detto Eeeh Signor Barboni Ma lei è un tonno È un tonno Più sfocata di questa Non ne poteva venire una Nooo Sono una sfocata T'è una tua anzia Stiamo vedendo un succo alla pesca Nel giro di 5 secondi Ti giuro Spremo un pesco Ciao Ciao Io dovevo vincere io Sanremo Non quel Non mi piaceva la canzone Ok? Soldi Perché soldi? Ah? Vattene via Via Vai via